Preghiera del mattino Concedici, O Signore, di trascorrere questo giorno nella gioia, nella pace e senza peccato. Risplenda su di noi la luce del Tuo amore e la Tua sapienza ispiri i nostri progetti e le nostre opere, perché giunti a sera possiamo lodarti con cuore puro e riconoscente. Amen